Ultima parte del problema 3, aumentiamo la forza esterna con cui tiriamo il sistema, la aumentiamo a 12.000 newton, 12 kN, dimostra che il sistema si muove. Calcola l'accelerazione del sistema e tensione della corda. Ricordiamo che prima il sistema rimaneva fermo perché le due forze d'attrito insieme erano statico, attrito statico massimo, erano in grado di arrivare a 8,82 kN, mentre la forza F era solo di 1,2 kN. Se adesso la forza F diventa di 12 kN, allora l'attrito statico massimo non è più in grado di trattenere il sistema, perché la forza di 12 kN supera 8,82 kN, che è l'attrito massimo statico. Siccome il sistema si muove, va ricalcolato l'attrito con la formula dell'attrito dinamico. Quindi bisogna utilizzare il coefficiente dinamico, non più 0,15 ma 0,10. Facendo i calcoli, 6 tonnellate e l'accelerazione di gravità, otteniamo 5,88 kN. Questo è l'attrito dinamico totale. Riscriviamo le stesse equazioni di Newton di prima, facciamo la somma e troviamo le equazioni di Newton dell'intero sistema esattamente come prima. In questo sistema le incognite sono l'accelerazione del sistema e la tensione della corda. In questa equazione c'è l'accelerazione del sistema, la tensione della corda come al solito è sparita e quindi possiamo ricavare questa accelerazione con la formula inversa. F è 12 kN, la forza d'attrito dinamico totale 5,88 kN, la massa totale 6 tonnellate, il risultato 1,02 metri al secondo quadrato. Poi andiamo a sostituire questa accelerazione qua in modo da trovare l'altra incognita, cioè la tensione della corda. Formula inversa, dobbiamo sommare MA più FA1, MA vuol dire la massa del camion, 5 tonnellate per l'accelerazione del sistema, cioè anche del camion, e otteniamo questo valore. La forza d'attrito dinamico sul camion, invece lo calcoliamo con KD, la massa del solo camion, per G, e otteniamo 4,9 kN. In totale, quindi, la tensione della corda è 5,1 più 4,9, sono 10 kN. Potevamo anche raccogliere la massa del camion e fare il calcolo utilizzando quest'altra formula. Alla fine sempre 10 kN trovavamo.